Ok, sto nel luogo della perdizione, c'è tutto, tutto, non solo le cose di Natale, tutto. Ok, sto nel luogo della perdizione, c'è tutto, non solo le cose di Natale, non solo le cose di Natale. Ok, sto nel luogo della perdizione, c'è tutto, non solo le cose di Natale, c'è tutto, non solo le cose di Natale. Ok. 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 Ok.